Sì, di brutto, non l'ho detto anch'io, non l'ho detto anch'io Schifoso, infame Ma io non mi ricordo dov'era quella del Griefer, però Era una tigetta gigante Eh, aspetta però, vedo un enorme Punto esclamativo Cos'è quella? Quella è una roba nuova Vuoi che vengo da te? Quella non è una casa, eh? Invisibile sei? Certamente Andiamo, Crudelia Aio! Crudelio? Crudelio? Basta! Crudelio è un nome da spia segreta super cattivo Sarà bene, ti chiamerai Sbur Sì! E il nome per me ce l'hai? Ra A sto punto danno a tutti Bellissimo Dai, che schifo La ship tra Sbur e Ra Eh, quella è una ship Rasbur No! Rasbur